Eppure siamo in tantissimi, si parla con lui e si conforta. Quasi a voler sentire il suo dolore, solo con il ricordo. Oggi tutti i miei anni sono messi da parte per fare spazio, spazio a qualcuno che è più grande di tutti noi. Il silenzio mi conforta. Ore di passi leggeri e muti, battono sulla strada pulita, libera e piena. Ogni singolo sguardo di rispetto è verso il mio credo. E sono morato oggi dai gentili miei fratelli, che come me, aspettano il giorno molto loro. Per stare accanto a noi, per sorvegliere. Siamo qui, contano. Grazie.